Buongiorno a tutti, eccoci qua, siamo al centro sperimentale ortofloricolo Po di Tramontana di Veneto Agricoltura. Il centro non si occupa solo di prove sperimentali ortofloricoli, ma si occupa anche di strategie fitosanitarie. Siamo in compagnia del dottor Dario Florian della Cooperativa Spazio e del dottor Damiano Cerantola, gruppo Geofin e Bioplanet, e stiamo facendo delle prove, o meglio dei lanci di Anastatus, un parassitoide anche della cimice asiatica, e nell'ottica della strategia integrata ci sta anche questo sistema di difesa. Ma ce ne parla direttamente il dottor Cerantola di cos'è e di come ovviamente lanciarlo. Prego, dottor Cerantola. Allora, buongiorno a tutti. Quello che stiamo adesso introducendo, lanciando, è Anastatus bifasciatus, un imenottero parassitoide di ovature di cimice, che negli ultimi anni si è adattato, è un insetto presente nel nostro territorio, che negli ultimi anni si è adattato a parassitizzare anche le ovature di cimice asiatica. In particolare il rilascio, che adesso vado a cominciare, insomma, lo facciamo non tanto all'interno degli appezzamenti coltivati o all'interno delle serre, ma lo facciamo fuori, sulle essenze diciamo spontanee. Alcune essenze, se si vuole fare un campionamento per vedere se si trovano delle ovature, le essenze che la cimice predilige per l'ovodeposizione è la quercia, il nocciolo, il noce, l'olmo. Queste sono tutte essenze spontanee. Poi ci sono anche delle altre essenze, le altre specie di piante che vengono anche coltivate, come ad esempio in questo caso la vite, che sono molto attrattive per l'ovodeposizione della cimice, anche se ad oggi insomma grossi danni di cimice sulla vite, sull'uva, non ci sono registrati. A differenza invece del kiwi, che è un'altra varietà, un'altra essenza dove la cimice depone molto e crea anche danno alle produzioni, insomma. Adesso andiamo a fare così la distribuzione, vedete che gli imenotteri escono da soli dalla confezione e poi noi li aiutiamo un po' tirando fuori queste striscioline di carta, li aiutiamo nell'uscita e poi loro andranno a diffondersi nell'ambiente circostante. Benissimo, dottor Cerantola, abbiamo visto tutti gli insettini che stanno uscendo, speriamo bene, speriamo che facciano il proprio lavoro e che questo problema possa diventare nei prossimi mesi e anche nei prossimi anni un problema che è solo di memoria. Grazie ancora a entrambi e ci sentiamo la prossima volta, continuate a seguirci. Arrivederci.